A lontana Il tempo sta per scadere Deve modarsi una mossa La ingolana Ora mi chiedo se finirà così O se qualcuno avrà ancora energia Per provare a segnare gli strems E gioco il compagno E la gara E l'autogol E l'autogol E l'autogol E l'autogol è sempre con... Affanculo Deficiente guarda là Ho premuto tre ore prima Porca miseria Fangulo La partita però rimane aperta e tutta da vita A volte in partite come queste serve un pizzico di fortuna Senza problemi E l'autogol dice che può bastare C'è stato sicuramente anche un pizzico di sfortuna E' davvero anche un pizzico di sfortuna E' avvisata anche un'quistico di sfortuna Sì